A mezzodì, la sera al mattino, Gesù ritornerà, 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 con gioia aspetto il suo ritorno. A mezzodì, la sera al mattino, Gesù ritornerà, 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 con gioia aspetto il suo ritorno. A mezzodì, la sera al mattino, Gesù ritornerà. Amen, alleluia, gloria a te Gesù. Amen. Noi abbiamo bisogno di accettare Gesù. Perché abbiamo bisogno di accettare Gesù? Perché Gesù protegge le nostre vite. Abbiamo visto nel Salmo 91 ieri, non so se è l'altro ieri, che sono quelle frecce di infermità che lanciano. Allora chi non sta bene lancia. Ma quando Dio impedisce non puoi più lanciare, non lo puoi più dare a qualcuno. Quando Dio dice no, lanci ma non se ne va. Questo è il giudizio di Dio, dobbiamo saperlo. Che noi possiamo attaccare o dire vabbè tanto se ce l'ho d'altro non ho problema. No, guardate che quando Dio dice che non si può, non puoi più dare a nessuno, lo vivi. Perché la mano di Dio si è ritirata. Amen. Alleluia. Abbiamo delle persone che noi evangelizziamo che vengono spiritualmente nella chiesa, sanno che Dio c'è, sanno che possono avere guarigione e tutto, però non lo so perché non scelgono Gesù. Non lo so, se mi chiedete io non lo so, però noi siamo qui. Chi vuole essere guarita, se viene noi preghiamo Gesù, lo guarisce. Chi i medici hanno detto che non c'è più niente da fare, se tu vieni qui Dio ti salva. C'era una famiglia che veniva, questa donna in visione il Signore Mosè ha conosciuto di morte che la seguiva dove andava. Quando ha cominciato a frequentare la chiesa, lo Spirito Santo l'ha liberata. Amen. Per quello che quando noi viviamo la santificazione, quando noi viviamo la parola, noi riceviamo. Allora il nemico gira il nostro cuore per non vivere la parola. Perché nella parola c'è tutto. Anche se non c'è denaro, aspetta. Prima o poi Dio lo darà. Perché dice, non so se il sapesse o chi dice che non ha mai visto il figlio di Dio andare a limosinare. Siete d'accordo con me? Amen. Abbiamo le nostre Bibbie, secondo Timoteo 4, 7, 8. Qui non è insegnato. E quando vado all'estero sì, non si fa niente se non perché l'uto controlla tutto, ma così aiuta a non avere dei sorpresi, capite? Allora è buono. Secondo Timoteo 4, 7. La chiesa per qualche minuto tenersi ancora in piedi per rispetto alla parola di Dio, poi dopo potrete sedervi tranquillamente. Siamo nella gioia di essere alla presenza di Dio. Amen. Secondo Timoteo 4, 7, 8. Signore, vogliamo ringraziarti, lodati, adorati, glorificando il tuo santo nome. Lui stesso vuole che cantiamo, non c'è uguale che può resistere. Tenetevi in piedi qualche minuto, vogliamo obbedire al Suo Santo, non so perché vuole che lo cantiamo, noi obbediamo. La sorella Medicore, vieni, siete al servizio oggi. Quando gli angeli scrivono quante ore abbiamo fatto, perché poi c'è la paga. Canti con nessuna catena. Grazie, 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 grazie papà, grazie papà. Non c'è male che può resistere
la grazia che ci doni immensa è, che ci copre gli altari, fai crollare inviato l'amore perfetto tuo figlio Gesù, siamo liberi in te, non c'è legame, ogni catena è spezzata, non c'è legame, i nostri cuori sono aperti, non c'è colpa né vergogna, tutti i peccati cancellati, non c'è più schiavitù, ogni catena è spezzata, non c'è male che può resistere la grazia che ci doni Alleluia. Ore baba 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 baba. Shere sentele baba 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 baba. Ire matala kentele shere bebe bebe bebe. Ire tele shere bebe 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 bebe. Ore matala shika santa la baba baba. Ire tele shere bebe bebe bebe. Ire tele shere bebe bebe. Ore tele shaka shaka. Oh Spirito Santo, Spirito di Dio, Spirito di Gesù, onte le scere bebe bebe, lode santo, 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 lode santo. Lode santo, lode santo, lode santo, lode santo. Orente le scere bebe bebe bebe. Iremata la quinte le kai scere bebe bebe. Lode, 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 lode. Scere sente le baba baba. Orente shaka santa la baba baba. Lode, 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 lode. Alleluia. Non c'è colpa Alleluia. né vergogna, tutti i peccati cancellati, non c'è più schiavitù. Alleluia. Alleluia. Non c'è legame. Ore mata la shire basanta la baba. Lode, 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 lode. Rente le shire basanta la baba. Ore mata la kente le baba shire basanta. Ire mata la shire bebe bebe bebe. Orente le shire sente le baba baba baba. Ore mata la shara baba baba. Irente le shire bebe bebe bebe. Non c'è legame. Ogni catena è spezzata. Ora baba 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 baba. Irente le shire bebe bebe bebe. Irente le shire bebe bebe. Ore mata la kente le baba baba. Irente le shire bebe bebe. Ore mata la shire baba baba. Orente le shire bebe bebe. Irente shara baba baba. Ore mata la kente le shire bebe bebe. Irente le shara baba baba. Ore mata la shire bebe bebe. Irente le kente le baba. Ore mata la shara baba baba. Ire mata la kente shese. Irente le shire bebe bebe. Ire mata la kanta la bakashe. Ire mata la shire bebe bebe. Irente le shire bebe bebe. Irente le shara baba baba. Ore mata la shire bebe bebe. Irente le shire bebe bebe. Irente le shara baba baba. Sulle santo scendi su di lei. Sulle santo scendi su di lei. Sulle di Dio scendi su di lei. Sulle l'Eterno scendi su di lei. Sulle di Dio scendi su di lei. Sulle di Cristo scendi su di lei. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Sciogli, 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 sciogli. Sciogli, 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 sciogli. Tu l'hai già dato, sciogli, sciogli, sciogli. Tu l'hai già battezzato, sciogli, sciogli, sciogli. Tu l'hai già battezzato, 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 Signore. Tu l'hai già battezzato, Gesù. Tu l'hai già battezzato, Gesù. Onte le bascere, bebe, rende scere, La tua brezza soffia quando ti adoro. Gli altri colmerebbero il vuoto nel mio cuore, solo tu vuoi. Alzo le mani verso il cielo, ti dono la mia vita.
spero in te. Anima mia perché t'abbatti e ti commuovi in me, lo Spirito Santo al pieno controllo. Tanti camminassi nella valle della morte, non temerei. Che tu sei con me, amico fedele, mi proteggi. Alzo le mani verso il cielo, sono la mia vita, nella tempesta io spero in te. Anima mia perché t'abbatti e ti commuovi in me, lo Spirito Santo al pieno controllo. Sospiri ineffabili, consolatore dei cieli, vieni in aiuto, ho bisogno di te, vieni e guida i passi miei, con sospiri ineffabili, consolatore dei cieli, per me, vieni in aiuto, ho bisogno di te. Riempi suo cuore, riempi, che traboca, la mia vita, nella tempesta io spero in te. Anima mia perché t'abbatti e ti commuovi in me, lo Spirito Santo al pieno controllo. Alzo le mani verso il cielo, ti dono la mia vita, anche nella tempesta io spero in te. Oh anima mia perché t'abbatti e ti commuovi in me, lo Spirito Santo al pieno controllo. Lo Spirito Santo al pieno controllo. Lo Spirito Santo al pieno controllo. Io chiudo la risurrezione. Io chiamo la risurrezione. Io chiamo la risurrezione. La preghiera chiedendo la risurrezione. Chiede la risurrezione dell'amore di tuo Dio. Chiede la risurrezione dei tuoi occhi. Chiede la risurrezione del tuo cuore. Chiede la risurrezione del tuo cuore. Chiede la risurrezione. Prega qualche minuto con me, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, che tutto ciò di Dio, che tutto che non è di Dio tolga, nel nome di Gesù, che lo Spirito Santo lo tolga, che lo Spirito Santo lo tolga, che lo Spirito Santo tolga ogni spazzatura, di a Dio di togliere, che non rimangano in vita, tutto ciò che è spazzatura, che Dio lo tolga, che Dio lo tolga, che Dio lo tolga, ogni coppia, ogni fotocopia, che Dio lo distrugga, che Dio lo distrugga. Non c'è due capitani nella nave, c'è un solo capitano, Gesù è il capitano della sua nave, di distruggere tutto ciò che è di Satana, ogni fotocopia di Satana, di uccidere le radici delle tue fotocopie, spiritualmente parlando, che lo Signore Santo tolga tutto ciò che è spazzatura di Satana, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Ogni cane consacrato ai demoni, ogni cane consacrato che dava Isabel, che tutto sia tolto, che tutto sia tolto, che tutto sia tolto. Noi chiamiamo la risurrezione, noi chiamiamo la risurrezione, noi chiamiamo la risurrezione, noi chiamiamo la risurrezione, chiama la risurrezione. Gesù dice io sono la risurrezione, io sono la risurrezione. Dillo insieme a me. Gesù tu hai detto che tu sei la risurrezione, risuscita ora, tutto ciò che Satana ha ucciso, risuscita ora, tutto ciò che il serpente ha toccato, risuscita ora. Noi chiamiamo la vita, noi chiamiamo la vita, noi chiamiamo la vita, noi chiamiamo la vita, noi chiamiamo la vita. Tu sei la vita, non sei la chiesa, di noi chiamiamo la risurrezione. Giovanni 11:26, tu sei la risurrezione, tu sei la vita. Giovanni 14:6, tu sei la via, tu sei la verità. Io chiamo la vita,
io chiamo la vita, io chiamo la vita, io chiamo la vita, io invoco la vita, io invoco la risurrezione, tutto ciò che non è tuo cielo, toglila ora, ogni preghiera di pregazione, cancella con tuo sangue, cancella con tuo sangue, cancella con tuo sangue, ogni danno che si appena legato, Signore, che tuo sangue rende in vano, che tuo sangue rende in vano, non sente la tua preghiera, che tuo sangue rende in vano, che il sangue di Cristo, che il sangue del sacrificio di Dio, che il sangue del sacrificio di Dio rende in vano, il sangue del sacrificio, il sacrificio a Cristo, nel nome di Gesù, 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 noi chiamiamo la risurrezione, noi chiamiamo la vita, noi chiamiamo la vita, noi invochiamo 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 la vita, nel nome di Gesù, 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 nel nome di Gesù. Alleluia, la bala baham barabarishendare behendare behendare bahare bakka. Ala bala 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 bahala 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 bahasala bahasala bahesala bahesala bahesala. Alleluia, la bala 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 bakandale bakandale bakasala bahala bala bala bahala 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 bahasala. Ala bahala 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 bahasala bahasala bakasala bakisala batta. Oh, bahala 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 bakista. Glory, hallelujah, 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 hallelujah. Grazie, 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 grazie. Alleluia, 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 alleluia. Grande, grande, grande. Nostro ha bisogno di un miracolo. Amen. Trasforma la mia vita ed il mio stato. È tempo che non vedo più la luce, tentano di seppellire la mia gioia, cercano di trasformare i miei sogni. La sua voce udì quando fu rimossa quella pietra, e dopo qualche giorno lui risuscitò. Maestro, non c'è niente che tu non possa fare, solo nel tuo nome c'è tutto il potere, ho bisogno tanto di un miracolo. Rimuovi la mia pietra, chiamami per nome, cambia la mia storia, resuscita i miei sogni, trasforma la mia vita, fammi un miracolo, toccami adesso, tirami fuori, resuscitami. Maestro, ho bisogno di un miracolo, trasforma la mia vita ed il mio stato. È tempo che non vedo più la luce, tentano di seppellire la mia gioia, cercano di cancellare i miei sogni. La sua voce udì quando fu rimossa quella pietra, e dopo 4 giorni lui risuscitò. Maestro, non c'è niente che tu non possa fare, solo nel tuo nome c'è tutto il potere, ho bisogno tanto di un miracolo. Rimuovi la mia pietra, chiamami per nome, cambia la mia storia, resuscita i miei sogni, trasforma la mia vita, fammi un miracolo, toccami adesso, tirami fuori, resuscitami. Tu sei la vita, la forza dentro me, tu sei figlio di Dio, mi fai vincere, Signore di tutto a me. Sento la tua voce, la che manca per dire una storia di potere. Rimuovi la mia pietra, chiamami per nome, cambia la mia storia, resuscita i miei sogni, trasforma la mia vita, fammi un miracolo, toccami adesso, tirami fuori, resuscitami. Resuscitami, alleluia, alleluia, resuscitami, alleluia, gloria a te, Signore, alleluia. Grazie a Dio, grazie Gesù, grazie Gesù. Alleluia.
Grazie Gesù. Alleluia. Alleluia. Signore, ti ringrazio, Signore, benedicila. Alleluia, rebettere, baccare, bettere. Arresta para uscire. Amen. Gloria, alleluia. Alleluia, Santo. Ed è amato, tu sei la ristorazione incredibile. Resuscita papà. Santo, sei santo. Alleluia. E chiamiamo la luce, chiamiamo la luce, quello che sta corrotto, Signore. Oh Signore, ristora. Amen. Aiutaci, Spirito Santo. Ristora, togli tutto ciò, arresta tutto ciò. Togli, Gloria, alleluia. tutto, Signore, togli tutto, Signore, togli questo arresta il nome di arresta, Spirito di Dio, arresta, Spirito di Dio, arresta tutto, arresta tutto, santo, arresta tutto, Spirito di Dio, arresta nel nome di Gesù, arresta nel nome di Gesù, arresta tutto santo, arresta tutto santo, arresta tutto santo, Alleluia, arresta tutto santo, arresta tutto santo. Arresta tutto santo, arresta tutto Dio, arresta tutto santo. Arresta tutto Dio, arresta tutto santo, arresta tutto Dio, arresta. Nel nome di Gesù, nel nome di arresta. Amen. Dalla bacanda, La vita, di Cristo. Amen. Dalla bacanda, Oh, come bacchiere, Oh, le bacchiere. Yeshua, quando chiamo tu mi senti. Yeshua, quando chiamo tu rispondi. Non c'è nome, nessun nome più grande del tuo. Non c'è nome, nessun nome più grande del tuo. Yeshua, quando chiamo tu mi senti. Yeshua, quando chiamo tu rispondi. Non c'è nome, nessun nome più grande del tuo. Non c'è nome, nessun nome più grande del tuo. Non c'è nome, nessun nome più alto del tuo. Non c'è nome, nessun nome più alto del tuo. Non c'è nome, nessun nome più potente del tuo. Non c'è nome, nessun nome più potente del tuo. Yeshua, quando chiamo tu mi senti. Yeshua, quando chiamo tu rispondi. Non c'è nome, nessun nome più grande del tuo. Non c'è nome,
nessun nome più grande del tuo. Yeshua, quando chiamo tu mi senti. Yeshua, quando chiamo tu rispondi. Non c'è nome, nessun nome più grande del tuo. Non c'è nome, nessun nome più grande del tuo. Non c'è nome, nessun nome più alto del tuo. Non c'è nome, nessun nome più alto del tuo. Non c'è nome, nessun nome più potente del tuo. Non c'è nome, nessun nome più potente del tuo. Non c'è nome, nessun nome più grande del tuo. Amen. Dobbiamo ritornare alla lettura della parola. Seconda Timoteo. Grazie al gruppo musicale, che Dio vi benedica grandemente. Abbiamo bisogno di stare ancora nell'adorazione. Il resto lo farà lo Spirito Santo. Amen. Seconda Timoteo 4, 7 a 8. Ho combattuto il buon combattimento, ho finito la corsa, ho conservato la fede. Ormai mi è riservata la corona di giustizia che il Signore, il giusto giudice, mi assegnerà in quel giorno, e non solo a me, ma anche a tutti quelli che avranno amato la sua apparizione. Amen. Fin qui la lettura possiamo accomodarci. Il tema è la corona della vita eterna. Abbiamo visto che lo Spirito Santo ci ha comunicato di risvegliarci perché eravamo astonnicchiati, e non soltanto una volta ma 3 volte. Quando è 3 volte vuol dire che la cosa bisogna farla immediatamente. Amen. E ci siamo messi a pregare. Non ringraziare Dio perché ci siamo messi a pregare. Tutto questo perché lo facciamo? Perché non ce ne freghiamo per dire: ma Signore, già tanto io vengo in chiesa, offro la mia decima, faccio i culti, sono qua. No, abbiamo preso sul serio, abbiamo preso al cuore e abbiamo cercato la faccia di Dio. E vogliamo ringraziare Dio di averlo fatta. Chiediamo a Dio di ristorare, perché noi dobbiamo sapere che c'è uomini e donne sensato. Quando vengono per annuire l'opera di Dio, quando vengono a voler infilare delle cose sacre, che sono cose impuro, e tutto questo stanca è la crescita spirituale. Ma noi prendiamo vittoria nel nome di Gesù, noi chiamiamo la risurrezione nel nome di Gesù, noi chiamiamo la vita nel nome di Cristo Gesù. Paolo in questo passaggio biblico, vedete, in Timoteo dice: ho combattuto il buon combattimento. Allora io e te stiamo combattendo, è un combattimento, per quello non è comodo, per quello c'è ancora fuoco, sangue. Ci sono dei video che girano nelle social per dire: ma perché combatti sempre contro Satana? Ma hai combattuto domenica scorsa, hai combattuto l'altra domenica, ma non hai ancora finito la battaglia. Ma Satana, ma pastore, dimmi, come mai dobbiamo combattere sempre? Fratello e sorelle, combattiamo sempre, perché è un po' Ucraina e Russia. Chieda a Ucraina e Russia se non combattono tutti i giorni. Amen. Possiamo dire a Ucraina: no, non combattere, ma cosa c'è con la Russia? Ma lascia stare, no? Abbiamo combattuto lunedì, abbiamo combattuto martedì, abbiamo combattuto... Ucraina, dobbiamo ancora combattere. Perché Ucraina deve combattere? Perché sennò Russia prenderà la terra. Allora, fratello, vi dico che chi presenta le prediche dei servi di Dio così non è di Dio. È quello che io ho detto: tu che parte sei? Amen. Che parte siamo? Perché se noi siamo dalla parte di Dio, noi sapremo che noi siamo in battaglia. Paolo dice: ho combattuto il buon combattimento. Gesù dice che noi siamo soldati suoi, siamo rivestiti della completa armatura. Efesini 6. Per che cosa? Per combattere. Vediamo Efesini 6, 2. Romani 8, 38 a 39. Paolo, ma perché dice ho combattuto? Puoi dire ho servito,
Puoi dire ho predicato? No, Paolo dice ho combattuto il buon combattimento, ho finito la corsa, ho conservato la fede. Perché se non combatto rischio di non conservare la fede. Può morire sì. Può morire con lo scoraggiamento, può morire con gli attacchi dei uomini e donne che non vogliono Dio, che ormai non importa più niente. Chi muore, chi non muore sono problemi suoi. Loro hanno già fatto la decisione, allora attaccano le cose sacre di Dio. Allora se io e te non combattiamo, loro possono spegnere, sì. Dio che Dio dice a Giuseppe, prendi il bambino e la sua madre, andate in Egitto. Perché Dio dice a Giuseppe, prende il bambino, controlla tu il passaggio. È Dio. Ma Signore, perché Giuseppe deve andare in Egitto? Tanto tu hai detto che in Egitto i nostri padri non devono andare là. Perché il tuo figlio deve andare in Egitto con Maria? Tu sei Dio, no? Oh Dio, non ho Dio. Giuseppe, dormi. Tanto io ho Dio, no? Mi leggete la parola, perché non sembra che non lo capiamo la parola. Quando noi abbiamo l'opera di Dio, noi non possiamo dormire. Aspetta, ti dico una cosa. Nel mondo spirituale io combatto. Combatto che tu non sia puntuale. Quando tu non sei puntuale sul pulpito, io prendo qualche 5 minuti, mezz'ora di ritardo. Tu non vedi fisicamente, ma mi guardate il mio microfono così non grido. Aumentate un po' per cortesia. Grazie. Amen. Gloria a te Gesù. Amen. Alleluia. Ma spiritualmente io prendo. Tu sei nella corale. E io ti attacco e non voglio che tu fai la corale. Quando io ti attacco, io dopo mi occupo di te spiritualmente. Perché il tempo che tu devi essere alla corale, tu non sei a casa. Spiritualmente io mi trattengo con te. Il mondo spirituale è così. Sono nel gruppo delle pulizie. Non voglio più venire. Ho pulito quando la chiesa è aperta, non voglio più venire. Devi vedere se questo sentimento viene da te o c'è qualcuno che ne prende qualcosa. Sono nel gruppo delle evangelizzazioni. Non voglio più venire. Ma devo chiedere se è Dio che mi ha detto ora è finito, sei a casa. O c'è qualcuno nello spirituale che quando io non vado, lei mi trattiene. Lui mi trattiene. È difficile che un uso di Dio ti dice questo. Tu lo devi vedere da sola. Sono nel gruppo musicale. Non voglio venire. Papà mi ha fatto arrabbiare, io non vengo. Devi chiedere al Signore chi ha preso quel giorno quello che tu devi prendere. Sono nel gruppo di intercessione. Non mi sono autochiamato, ma Dio mi ha chiamato. Non vengo più. Non digiuno più. Chi è che beneficia di questo? Chi è che prende? Chi è che trionfa nel mondo satanico che ti ha vinto? Non so se mi faccio capire come in italiano. Profetessa Evangelista Fatima, cosa mi vuoi dire? Ti toccherò un po'. Diciamo che tu, quando vieni a fare le pulizie sabato, non andrai a lavorare. Quando è che vai a evangelizzare? Quando è che vai a evangelizzare? Fratello, sorella, quando è che evangelizzate? Non andrai a lavorare. E perché per il lavoro noi non diciamo non vado più? Oh, non mi può venire. Fratello, sorelle. Noi siamo stati creati per servire Dio, non per lavorare. Il lavoro ci serve, se no come facciamo a pagare la decima, a offrire, non paghiamo la decima, offriamo la decima. Come facciamo a pagare le fatture di Dio? E ci sono queste pubbliche, la decima, e i pastori vi ingannano, e la decima, Israele. L'affitto di Dio costa 1.200. 1.200.
siamo 700. Il pastore deve rispondere all'affitto della casa di Dio 700. E noi diamo le nostre offerte 5 o 10, se io voglio 20. Può rispondere 700 euro, pagare il gas, il riscaldamento, la luce. Allora cosa vogliamo? Che Dio scende? Noi che parte siamo? Siamo liberi. Se non vogliamo Dio, Lui non ci obbliga. Ma se vogliamo Dio, dobbiamo capire la parola, non possiamo andare avanti così. Leggiamo. Chi ha trovato il passaggio? Dio dice, che cosa Dio dice a Giuseppe? Ascolta la parola. Matteo capitolo 2 versetto 13. Matteo capitolo 2 versetto 13. Dopo che furono partiti, un angelo del Signore apparve angelo del Signore apparve in sogno a Giuseppe in sogno a Giuseppe. Che cosa in come? e gli disse, alzati, prendi il bambino. Ma chi era il bambino? Gesù. Andiamo avanti. E sua madre, fuggi in Egitto e restaci finché io non te lo dico, l'ho detto, perché Erode sta per cercare il bambino per farlo morire. Chi è che vuole far morire? Il nostro Salvatore. Cosa ha fatto Giuseppe? No, ma dai, Giuseppe, ma se io ho Dio, non ho Dio, io sto qua, non mi muovo. No, oh Dio ti ha scelto Maria o no? Noi in Egitto non andiamo. Giuseppe ha fatto così? Cosa ha fatto Giuseppe? Ma correre non è una battaglia. Stavano comodo. Maria aveva appena partorito. Le ferite interne prendono più tempo per guarire. Lei non è ancora guarita. E cosa ha fatto Erode? Erode ha ucciso da 0 fino a 2 anni. E dice che Rachele piange i suoi figli. Allora la parola cosa vuol dire qua? Io ho Dio o non ho Dio? Non vedi come sono tranquilla? Ho Dio io. Giuseppe, perché fuggi? Perché devi fuggire? Un angelo agisce senza la volontà di Dio? O l'angelo è sottomesso a Dio? Allora al posto dell'angelo chi è che parlava? Era Dio, il messaggero di Dio, è Dio. Dio è Dio, dice prendi il bambino e fuggi in Egitto. Dio dice fate 48 ore di preghiera. Dio dice fate 21 giorni di preghiera. No, o Dio c'è o Dio non c'è. Tu dove sei? Che parte sei? Mi stai offendendo. Come ti permette? E abbiamo detto cosa Gesù ha detto a Pietro. Cosa ha detto Gesù a Pietro? Amen. Non vengo più. Gesù mi ha insultato. Noi abbiamo Dio, ma Gesù dice di vegliare e di pregare per non cadere in tentazione. Quando io abbandono una parte che Dio mi ha dato, vuol dire che hanno preso qualcosa. Il Signore mi mostra un filo di Dio è sulla sua sedia, ma l'hanno tolto il sopra del vestito. Il Signore mi dice guarda, la persona è seduta, c'ha il pantalone, ma il sopra è torso nudo. Non hanno finito, perché come la persona non prende conto del suo ministero, loro non hanno il ministero, vogliono prendere il suo ministero. Non so se mi capite il mio italiano. Io non ho ministero. Non mi piace tanto quando cosa profetessa predico. Sono pronto anche a morire. Per così
Allora comincio a guardare qui e c'è chi ha il ministero. No, cosa c'è? Non mi va! No, ma se io ti odio, se non è Dio, possono prendere sì, perché hanno già tolto il vestito. Nello spirituale sei tosto nudo. Questa parola non piace. Ma come Dio ha parlato a Giuseppe? No, ma devi vedere se è da Dio. Tu sei da Dio. Giuseppe è da Dio questo? O cosa ha fatto Giuseppe? Ha preso il bambino e la Maria e loro sono andati in Egitto. Gesù è stato salvato o no? Dio ti ha dato un'opera da curare. Nel caso di Giuseppe e Maria era Gesù. Ma ogni opera che Dio dà appartiene a Dio. E Dio sceglie a chi affidare. Dio sceglie Maria, ma non soltanto. Parliamo tanto di Maria, ma Dio sceglie anche Giuseppe. Giuseppe cosa fa? Abbandona Maria o si assume le responsabilità? Non mi sta più bene. Maria sta troppo con Giuseppe. E Maria sta troppo con Gesù. No, Maria sta troppo con Gesù. Non mi sta più bene. No. Giuseppe affianca Maria. Spiritualmente e fisicamente. Perché per poter vedere quel sogno vuol dire che Giuseppe era un uomo di preghiera. Per non dare Maria che la lapidassero, vuol dire che Giuseppe era un uomo umile. Se no è tradito. Vedete, Maria è qui, è incita. Prendetela, quella lì non è una brava. Hai visto per vedete di sposare? È incita, è incita. È incita, con quella l'hai messa incita. Come si fa a fare i bambini? È incita, è incita. No, la nasconde. E la vuole lasciare di andarsene. Dio quando dà l'opera sa che da sola non ce la fa. E Maria da sola non ce la fa. Maria da sola non ce la fa. È per quello che Dio sceglie Maria quando è fidanzata. Dio poteva dare il bambino prima che Maria sia fidanzata, ma Dio aveva bisogno anche di Giuseppe. Quando tu lasci Maria, tu abbandoni Dio. Non proteggi l'opera. Tutti possono passare da te per toccare l'opera. Non hanno finito. Non obbedisci a quello che Maria dice. Dato che Maria allatta il bambino, dato che Maria è più vicina al bambino, Maria ha più visioni, Maria ha più sogno, Maria ha più l'angelo Gabriele. Ma tu non credi più a Maria. Le insulti che è una strega. Come fa? Noi dobbiamo chiedere che pazzi siamo. Noi non possiamo lasciare che la coda si usa di noi come se noi fossimo nulla. Noi siamo figli di Dio Altissimo, noi abbiamo delle responsabilità, noi siamo Giuseppe, noi siamo Maria. Non guardate la profetessa Fatima, l'opera di Benegoro non è solo per me, è anche per voi. Avete la responsabilità di sapere dove andate e dove non dovete andare. Perché? Perché Dio ha affidato anche a voi, se no io non darò il mio denaro. Se Dio non mi ha affidato l'opera sua. Non lo do perché la profetessa mi è simpatica, no, lo do perché io amo mio Dio. Allora non basta, devo anche curarla, devo stare attenta con chi ha le armi. Tu ami Dio, sei sicura? Tu sei di Dio, è vero? So con chi camminare e chi no, chi dire per cortesia, perché dove hai la strada che tu hai preso io non la voglio. Avevo assunto 2 dipendenti, una che era caduta nella droga, incontrando Gesù piangendo in camera sua, ha detto Dio o tu ci sei o tu non ci sei, oggi tu mi devi liberare dalla droga. Come ha pianto nella casa da sola, non c'era neanche cibo per mangiare, era stanco della sua vita, ha detto se no portami via, io non voglio più vivere così. Dio l'ha desintossicato in quel momento là. Dopo con una Bibbia in mano è andata a cercare una chiesa, si è battezzata, poi io l'ho assunto come dipendente e dopo ho assunto l'altro che era ancora dentro. E io ho detto, ma tu hai la casa grande, hai 2 stanze, un salotto, lui viene e ti dà qualcosa. E lui ha detto, zia no. Ho detto, perché? Perché lui è ancora in quella cosa lì. Che cosa? Non voleva metterla, ha dovuto dirmi.
io sono uscita, ma non è che sono forte. Ho paura che se lo porta, sento l'odore, mi rinasce. Allora preferisco. Tu ami Satana, io non lo amo. Ho scelto Gesù. Se io non ti allontano, io rischio. Perché non sono forte, perché Satana sta andando più, perché sa che è finito per lui. Io se voglio prego, se non voglio non prego, se voglio digiuro, se non voglio digiuro. Non so come la profeta ha fatto, che è sempre lì, non mi dice, non mi dice, non mi dice, non mi dice. Io faccio quello che posso. Allora, tu ancora, io sono obbligata, non puoi entrare in casa, perché rischio di ricadere. Paolo dice, ho combattuto il buon combattimento, ho finito la corsa, ho conservato la fede. Ormai mi è riservata la corona della... quanto è bella, Dio ti benedica sulla sala. Mamma, guardate come, non la volete? È tutto oro puro. E tutte pietre. Jesus! Quella che la sua è di più, ma già questo consolo. Non vuoi questa? Vuoi quella di Satana con teschio, morte? E poi il serpente ti dice ciao ciao. Allora devi scegliere bene. Leggiamo Efesini 6, 12, Romani 8, 30, 38 e 39. Il nostro combattimento, infatti, non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potenze, contro i nominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità, che sono nei luoghi celesti. Amen. Chi è Romani 8, 38 e 39? Infatti sono persuaso che né morte né vita, né angeli né principati, né cose presenti né cose future, né potenze, né altezza né profondità, né alcun'altra creatura potranno separarci dall'amore di Dio che è in Cristo Gesù nostro Signore. Amen. Paolo ha vissuto la prigione. Paolo è stato colpito, umiliato, spogliato, ma Paolo è rimasto fedele a Dio. Apocalisse 2,10. Apocalisse 2,10, se l'avete. No? Sì. Non temere quello che avrai da soffrire. Non temere quello che avrai da soffrire. Ecco, il diavolo sta per cacciare alcuno di voi in prigione, per mettervi a prova, e avrete una tribolazione per 10 giorni. Sii fedele. Sii fedele. Fino alla morte. Fino alla morte. E io ti darò la corona della vita. Io ti darò la corona della vita. C'è una corona. Paolo lo sa perché salì nel terzo cielo. Ho combattuto il buon combattimento, ho finito la cosa, mi è riservata la corona della giustizia. E qui Giovanni dice, non temere quello che avrai da soffrire. L'angelo comincia a rivelare. Ecco, il diavolo sta per cacciare alcuni di voi in prigione, per mettervi alla prova, e avrete una tribolazione per 10 giorni. Sii fedele fino alla fine, fino alla morte, e io ti darò la corona di che cosa? La corona, qui non è più di giustizia, la corona di vita. Non è soltanto una corona di giustizia, ma è una corona di giustizia, una corona di vita, una corona di vittoria. È quella corona che Cristo ci ha dato sulla croce. Ha preso la corona di maledizione nostri e ci ha trasmesso una corona di benedizione. Prendiamo 1 Corinzi 9, 27. 1 Corinzi 9, 27. Guardate cosa fa Paolo per poter avere quella corona. Anzi, tratto duramente il mio corpo e lo riduco in schiavitù, perché non avvenga che, dopo aver predicato agli altri, io stesso sia squalificato. Ah, no, profetessa Fatima, è troppo. Guarda che siamo al 2026, Pregate troppo. Digiunate troppo. No, io non vengo. No, io non ci sono, Non calcolatemi, no, non vengo. E dove pensi di andare? Tu pensi di andare dove? Il proprietario di paradiso è Gesù.
Tu hai il tuo campo che noi lavoriamo. Curiamo che l'erba non cresca. Annaffiamo. Mettiamo la terra. Curiamo tutto. E noi lavoriamo. Siamo lì a lavorare. Guarda che il Signore ha detto che l'altra parte del campo dobbiamo tirare l'erba. No, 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 no. No. Non me la sento. Non voglio. Allora chi curerà quel campo di Dio? Ancora dobbiamo andare in Egitto? Maria, da quando io ti ho avuto, solo problemi. Giuseppe non fa così. Giuseppe prende il suo bambino. Giuseppe prende Maria, carica, la cura, la onora, sta vicino a lei, e la porta, la protegge. Erode dà l'ordine di uccidere i bambini. Hanno scossato da 0 fino a 2 anni. È contro Erode che noi combattiamo. Erode è morto, ma lo spirito di Erode vive. Erode è morto, ma lo spirito di Erode vive e vuole uccidere le opere di Dio. Erode è morto, ma il suo spirito dice: ascolta, chiesa, vai anche tu a fare chiesa. Come è stata, voleva mettere la sua corona su il suo altare sopra quello di Dio. I suoi figli è quello che vogliono fare. Dio ha creato te, angelo di luce. Ezechiele parla di quelle ali di pietre preziosissime. Era il più bello tra tutti gli angeli. Si inorgoglì. Ma io posso diventare Dio. Poi sai come Dio è buono, no? Tanto guarda come è buono. No, ma non ti preoccupare, fai lei è buona. Il momento che stai non mi vedrai più. Perché Dio ha detto che ha finito con me e te. È Lui che chiude. Guardate che ci sono delle persone che per incontrarli la strada te lo devi dare Dio. Tu fai e Dio ti mostra che tu stai facendo. Perché stai cercando quel tizio o quella tizia. Spiritualmente sto parlando. Chi è spirituale ne capisce benissimo. E Dio ti chiede, tu vuoi incontrarla? Guardate che ci sono dei livelli, Una volta, vedete i 3 amici di Giobbe? Il più giovane ha detto che noi tanto sono grandi, facciamoli parlare. E si è resa conto che la grandezza degli anni carnali non vale niente della grandezza degli anni spirituali. Un giorno stavo adorando e si mi mostra tutti i miei capelli bianchi così. Sì, io non sono vecchia così, E mi dice, no, profetessa, sono i 3 anni spirituali. Shakabababa, Erematelevash. Tutto bianco, poteva stare mi caccia via da me. E mi ha detto, no, sono i 3 anni spirituali. Sei grande. Se ne fai piano, no? No, qua vado a guardare, lo so che devo mettere un po' di tinta, però andiamo piano, dammi da me. E mi ha detto che gli anni della cosa, per quello può essere piccolo, ma sono la mamma spirituale. Perché l'amico, il più giovane, dice, comincia a parlare di Dio. Dice, io pensavo che vuoi. E comincia a parlare dallo Spirito Santo. Israele, noi che parte siamo? Se siamo nella parte di papà, quando eravamo piccoli, papà diceva andate a guardare i campi, che gli uccelli non vengono a mangiare. Tu ubbidivi a tuo padre. Oggi tuo padre che ha di sopra di tuo padre ti dici cura il mio campo, tu dici di no. Ritorniamo quando eravamo piccoli. Paolo dice come obbedivate a vostro padre carnale, obbedite anche a Dio, ma tu andavi nei campi anche se non volevi e curavi il campo di tuo papà. Ora l'azienda di papà è grande, attraverso Cristo è diventata grande. E ognuno di noi dobbiamo lavorare. Tu lasci la tua parte, le tue sorelle finiscono e devono ancora curare la tua parte e Dio guarda e fa io lo tengo in vita per che cosa? Israele, Dio ci tiene in vita per servire Lui. Quando hanno avuto la pensione non hanno mai avuto lo stipendio. La vita appartiene a Dio. Se io non ho salute non posso andare a lavorare.
Il datore di lavoro ti caccia via perché? Perché sei malato, non ti vuole. Vuole qualcuno che è sano, ma la salute chi lo dà? Le pastiglie, i medici, Dio. Tu non curi sul campo, tu abbandoni, lo curi quando vuoi, se no, ma l'nemico gioca con te. E poi Gesù ha fatto il trionfo perché ha detto che tu non vai più a evangelizzare. Nel mondo spirituale ci sono delle regole. Perché la profetessa Fatima? Perché noi non combattiamo contro carne né sangue. Gli spiriti sentono se tu sei sottomesso o no. Se tu quando c'è sei ribelle. O che spiritualmente sei piccolo, sei piccola. Loro lo sanno. Non so se mi fa mangiare il capello mio italiano. È complicato. Per quello che l'uomo che ha il ministero soffre meno la famiglia. Quando la donna è più difficile. Perché la donna è la mamma di tutti. È indispensabile. La mamma è la mamma, ragazzi. È quello che tante mamme, a delle sorelle, che vuoi vedono il ministero ma non lo prendono. E c'è tanti, io ho viaggiato, ho visto anche in Francia, gli uomini che danno tutto per la loro moglie. Danno tutto per la loro moglie. Sì, siamo andati a consacrare l'acqua. Guarda, se tu la tocchi, dici no, la mamma va a digiunare. Adesso sono io qui. Cura la famiglia. È orgogliosa di sua moglie. L'aiuta. Come Giuseppe a Maria. Non diamo tutto per scontato. Adesso ci sono delle mogli, dei uomini, delle donne che sono una grazia di Dio. Quando Dio te li dà, curali. Non giocare. Perché sei quello che lasci, ma non sei quello che... Raffaele ha risposto tutto bene subito. Allora mi tengo la mia... Alleluia. Amen. Allora Paolo dice, tratto duramente il mio corpo. Digiunare, tratto duramente il mio corpo. Abbiamo 48 ore, tratto duramente il mio corpo. Abbiamo campeggio, tratto duramente il mio corpo. Abbiamo l'uscita, tratto duramente il mio corpo. Non è che ho tanto buono, ma devo andare. Perché il Signore ha detto che dobbiamo andare di là. Oggi io ci sono, profetessa. Se c'è, passate a prendermi. O se no passo io, così vi riposate un po'. Oggi vi offro cappuccino. Che tu sia una grazia, che tu sia una benedizione, ma che tu non sia un peso. Che tu sia una gioia per lo Spirito Santo. Che tu vieni anche a consolare il lutto di Dio. Che tu non sai ciò che attraversa. Israele non è tutto quello che si dice. Anche ai mariti, se no tu vedrai che mio marito non si avvicinerà a te. Che sono cose spirituali. Sei tu e Dio è te. Prendiamo un uomo a 17 anni. Daniele 1:8. Un altro prende Daniele 3:16-18. Daniele prese in cuor suo la decisione di non contaminarsi con il cibo del re e con il vino che il re beveva. Chiese al capo degli eunuchi a non obbligarlo a contaminarsi. Amen. Daniele aveva 17 anni. Nel palazzo di Nabucodonosor c'erano delle belle ragazze di 17 anni, capelli lisci, fini, che facevano delle sorrisi anche a Daniele. Gli israeliti, i re li ha arrestati, li ha portati, come sono belli, perché quelli che erano andati nel palazzo di Nabucodonosor erano quelli che erano nel palazzo. Daniele era nel palazzo.
Daniele fu venduto da suo bisnonno quando mostrò tutto ciò che possedeva nel suo regno. Esaì viene e dice: cosa avete mostrato a questi uomini? Ezechia dice: ma non c'è qualcosa che qui non hanno visto. Questi sono uomini che non aiutano Maria, che abbandonano, non hanno il discernimento, non hanno la rivelazione. Lo Spirito Santo non li mostra i rischi dell'opera, gli attacchi dell'opera, non gli importano. Tanto se chiudono, senza sapere cosa chiudono della tua discendenza, dei tuoi nipoti, prenipoti, tu non ti importa come Ezechia. Non te ne basta che tu sei soddisfatto. Se così io non me la sento più. E vorrei che Dio ti mostrasse i tuoi nipotini, che sono dei pastori, dei profeti, dei evangelisti, che per l'opera Dio te li sta dando e verranno un domani. Questa era di mio nonno, questa era di mia nonna e noi siamo quelli. Io sono pastore, io sono profeta, io sono apostolo, io sono evangelista, io sono dottore della parola. Tutti quelli contano su di te. Daniele contava su Ezechia. Ezechia ha detto: principe di Babilonia, tu sei cattiva. Dobbiamo mostrarli tutti, dobbiamo amarli tutti. Infatti è un coltello per uccidere il tuo regno. Per uccidere il tuo regno. Così regnerà solo Babilonia, la grande città, l'abominazione, la perversione, tutto è lecito. Uccidere prima Israele. Il cuore insensato che fu dato l'opera di Dio come Giuseppe. Non stanno attenti. Come Acab che va a sposare Isabel. Va a prendere la figlia di un sacerdote di Baal. Quando Nabon dice: io faccio quello che ha detto il Signore, non ti vedo la mia eredità. Acab va. Isabel dice: Acab, sono giusti morali. Isabel: Acab, non c'è. Dimmi perché la tua giornata è andata così. Non è Nabon. L'ho detto che lui dà tutto il denaro, che vuole anche altri terreni per il suo terreno. Ha detto che non mi dà, anche se io lo do tutto, che è l'eredità di suo padre, che lui non me lo dà. Isabel ha detto che non ti dà. Sì, ha detto che non mi dà. Ma me ne occupo io. Isabel prende la parola, cerca gli anziani per accusare Nabon. Accusa che ha insultato Dio e il re. E cosa fa Isabel? Fa fare il digiuno che tu non vuoi. Isabel qui non è di Dio, è una profetessa che non è di Dio. Ma lei fa mettere in digiuno gli anziani. Isabel stessa digiuna, perché deve prendere il terreno per Acab. Tu non vuoi digiunare. L'inferno è reale. Io ho predicato e mi hanno detto, ho detto fa quanto ne vuoi. Sono ritornata, ce l'ha con me, non mi interessa. Ho detto fa quanto ne vuoi. L'inferno è più del vulcano. E poi sono andata. Mi figli non mi interessa, perché ho fatto del male a qualcuno. L'inferno è vero. Daniele aveva 17 anni. 17. Quanti anni io e te abbiamo? Daniele dice che lui non si contava. Le belle ragazzine di Babilonia, del re, lui dice di no. Ha detto di no. Ha detto che no. È rimasto. Decide di digiunare. Mangiando solo che cosa? Legumi. Noi non siamo in Europa. Ma Satana non importa che io sono in Africa, tu sei in Europa. Satana vuole più la portare. Cosa vuoi? Denaro? Cosa vuoi? Matrimonio? Cosa vuoi? Gloria? Cosa vuoi? Lavoro? Cosa vuoi? Casa? Verità. E tu non sai cosa hai dato. L'anima. Tu hai dato l'anima a Satana. L'anima. C'è chi va bene anche i suoi anni di vita. Tu non hai mai visto
diventa ricco. Oro dovunque, palazzo. Non perché no, perché io per avere tutta questa ricchezza. Se ne io perché non ho paura della morte. L'africano quando è troppo comincia a confessare, dammi una me. Che ho venduto. Ero stanca di essere povera. E ho venduto. Allora tutto questo qua, se ha l'amore lo prenderà. Perché se non ha chiesto per l'amore, ha chiesto per lui. E quando lui era povero non poteva avere l'amore che ha. Adesso c'è una bella fotomodella. Però non aveva tanti anni, aveva venduto i suoi anni. Cosa hai venduto a Satana? L'anima. Devi confessare. Lo stesso non devi andare ancora a tirare l'anima tua dove l'ha portato lui. Per quello, anche se uccidono i te, è così. Vivi ma il cuore è morto, non ha sentimenti. Non riesci a confessare. Quando confessi menti. L'ho visto tanto per essere nemico. Adesso già la bugia prima che tu lo dici. Ma tutto questo è Satana. Ci sono venuti altri fuori, sì. Siamo riusciti con l'aiuto del suo sangue a tirare altri fuori. Hanno detto che non vogliono più. Paura, sono rimasti in chiesa. Per un paio di giorni sono rimasti in chiesa perché hai paura. C'è una paura che tu stesso non sai perché. Hai paura così, hai paura. Poi dopo la paura lo Spirito ti toglie e poi è finito. Poi andiamo a Daniele 3, 16, 18. Abbiamo quasi finito. Sadrach, Mesach y Abednego risposero al re: O Nabucodonosor, noi non abbiamo bisogno di altra risposta su questo punto, ma il nostro Dio che noi serviamo ha il potere di salvarci e ci libererà dal fuoco della fornace ardente, della tua mano, o re. 18. Anche se questo non accadesse, sappi, o re, che comunque noi non serviremo i tuoi dei e non adoreremo la statua d'oro che tu hai fatto erigere. Amen. Un uomo che ama la sua famiglia la protegge spiritualmente. Chiede a Dio lo stato spirituale della sua famiglia. Una donna che ama la sua famiglia chiede a Dio lo stato spirituale della sua famiglia. Quando tu arrivi spiritualmente a essere grande, tu chiedi a Dio cos'è che stanca mio figlio. Allora il suo Santo vede che sei grande, può venire a comunicartelo. Attenta perché potrebbe vedere cose che tu direi, Signore, sono la verità. Non è tutto quello che è. La verità non è tutto bello. Sì? Allora attraverso questo tu capisci e intercedi. È come io prego, dico Signore, mostrami lo stato della Chiesa, me lo mostra. Ma non guardarmi come sono, no, è biblico. È lui che ha parlato a Giuseppe, sì o no? E se io lo chiedo, perché non mi deve parlare? La Bibbia dice nel Giobbe, il Signore è bene quando gli uomini non sono profondo e vivere le cose. Signore, voglio vedere lo stato spirituale della mia famiglia. E insisti, te lo mostrerà anche tua figlia, tuo figlio, tutto. E tante volte vedi che tua figlia in quel momento ha bisogno di attenzione, ha bisogno di amore. Allora quando tu vedi, hai più la forza di lasciare tutto e di dare del tempo a lei, solo tu e lei. Puoi prendere andare a mangiare un gelato, io lo faccio. Puoi prendere andare a mangiare, lì che prendono i panini costosi, te lo dico già. Mamma, non ci sono gli altri tre, no? Tutti e tre che devi spendere. Hai visto? Va bene. Guarda che sono tremendi, sono tagliati adesso. Allora mangiamo, ridiamo, parliamo e poi vedo che senti proprio perché come ho l'opera sono tanto presa. Anche il marito e la moglie. Il momento che fa il duro, lei fa la dura, ma ha bisogno di attenzione, ha bisogno di amore. Anche i tuoi figli spirituali, c'è chi ha più bisogno di te. Fa la dura, ma in fondo non ce la fa più, è stanca da buttare via. Allora i tre amici di Daniele decidono di
di non cedere, anche a morire. Paolo cosa ha detto? Tratto duramente il mio corpo per non essere squalificato. Chi ha? Vediamo, abbiamo già quasi finito. Genesi 13, 8 a 9. Nel rimanere fermi per ottenere la corona ci sono anche delle separazioni. Leggiamo. Genesi 13, 8 e 9. Allora Abramo disse a Lot: ti prego, non ci sia discordia tra me e te, né tra i miei pastori e i tuoi pastori, perché siamo fratelli. Tutto il paese non sta forse davanti a te? Ti prego, separati da me. Se tu vai a sinistra, io andrò a destra, e se tu vai a destra, io andrò a sinistra. Cosa ha detto Abramo? Separati da me. Chi è che ha deciso la separazione? Abramo. Noi no, tu sei cattiva, mi vuoi separare da mia madre, tu sei cattiva, mi vuoi separare da mio amico, tu sei cattivo, mi vuoi separare da mio fratello, tu sei cattiva. Ma se non ti amano, è duro, perché non ci vuole tanto. No, sei tu, ma io posso non amarti e poi quando ti vedo ti lodo. E poi ti insulto subito e poi me ne vado. Tu non lo sai. Pensi come fa il serpente per mordere? Io sono il serpente. Cerca la sua vittima. Ti fa le lodi. Lacrime di coccodrillo. E tu ci caschi poff. Perché noi siamo buoni. Fratelli e sorelle. Abramo decide di separarsi con loro. No, ma è mio paesano. No, ma noi siamo paesani. Noi non è con Dio. Separati da lei. Ma così sarà da solo. Cosa ha detto Balaam a Balaam? È un popolo che sta da solo. Numeri 23. Non è contato neanche nelle nazioni. Giuseppe aveva compagnia. Rispondetemi, Giuseppe aveva compagnia. No. Davide aveva compagnia. Samuele aveva compagnia. Volete che continuiamo? Mosè aveva compagnia. No. Noi siamo soli quando Dio mette l'occhio su di noi. Ma siamo noi che siamo innamorati delle persone che non ci amano, che vogliono distruggerci, ucciderti, distruggere il tuo matrimonio, distruggere i tuoi figli. Vengono a nuire i tuoi figli per prendere la benedizione dei tuoi figli. Solo perché vengono? Tu quando senti che vengono, perché cosa? È la benedizione dei tuoi figli. È la benedizione dei tuoi figli. Allora se lui va a attingere, che andrà a attingere la vita dei suoi figli, i tuoi figli cosa faranno? Ma a te non te ne importa. Non preghi per capire, ma quello che sta dicendo, Signore, il fratello mi ha detto, ma io voglio che tu mi confermi. È vero o no? Boh. Loro sanno che tanto sanno tutto. Ester 4:15. Solamente ci dà una mano. Apocalisse 3:5 e poi leggiamo 18. Ester 4:15. Allora Ester ordinò che si rispondesse a Mardocheo. Il microfono è finito? Solo quello. 4:15. Sì. Allora Ester ordinò che si rispondesse a Mardocheo. 16. Va, raduna tutti i giudei che si trovano a Susa e digiunate per me. State senza mangiare e senza bere per 3 giorni, notte e giorno. Anche con le mie ancelle digiunerò allo stesso modo, e dopo entrerò del re, sebbene ciò sia contro la legge, e se io devo perire, che io perisca. C'è un altro versetto che dice, se io devo morire, che io muoia. Esse prende la situazione sul seria. Noi non possiamo vedere la situazione della nostra vita spirituale, la nostra famiglia spirituale, la nostra chiesa spirituale, e non interessarci. La gente viene, ognuno sta nella sua tenda. Ma noi diciamo di no, Signore.
Come questa appena entrato, così noi pregheremo, non molleremo, sia consumato con tuo fuoco, perché abbiamo detto di no. Tu hai detto di non giurare, che il nostro non ti basta. No, Signore, dovunque sono entrati, solo se tu non sei il vero. Ma la Bibbia dice che Dio che noi serviamo il vero, che la tua mano di misericordia possa localizzare, strappa nel nome di Cristo Gesù. Amen. Ok, perfetto. Apocalisse 3:5, Apocalisse 3:5, saltiamo, leggiamo il 3:18. Chi vince sarà dunque vestito di vesti bianche. Io non cancellerò il suo nome dal libro della vita, ma confesserò il suo nome davanti al Padre mio e davanti ai suoi angeli. 18. Perciò io ti consiglio di comprare da me dell'oro purificato dal fuoco per arricchirti e delle vesti bianche per vestirti e perché non appaia la vergogna della tua nudità e del collirio per ungerti gli occhi e vedere. Vedete, noi dobbiamo vedere. Questo collirio è spirituale. Che colore di vestito hai? Qual è il tuo colore di vestito? Non lo sai. Ok, dovresti sapere perché sei discepolo di Dio. Apocalisse 6, no? Allora per avere questa corona, dopo quel buon combattimento, dobbiamo avere i vestiti. E questi vestiti non li compriamo nel boutique. Ho 2000 euro. Voglio comprare questi vestiti. Simone il mago dice, Filippo, voi parlate soltanto dei demoni, wow. Io faccio magia straordinaria. No, voglio pagare. E Pietro l'ha condannato. Va in perdizione con il tuo denaro. Sai cosa è avvenuto spirituale? Guardate quando gli unti dicono le parole, non so se mi capite, fratelli. Guardate che c'è unti e unti, C'è unti e unti, Quando Eliseo delibera la parola, Gehazi va come? Se noi continuiamo a contrabbattere, a ribellarci, non c'è due capitani. Dio ha scelto Mosè, Dio ha scelto Samuele, Dio ha scelto Giuseppe, Dio ha scelto Deborah, Dio ha scelto Miriam, Dio ha scelto Aarone. Non c'è due, è uno. Può essere simpatico o no, ma quando tu contraddisci l'unto di Dio, tu non contraddisci l'unto, tu contraddisci Dio. Perché la vita di un unto di Dio, fratelli e sorelle, basta che non è nella magia, nella stregoneria, nell'astrologia. Ma se questo unto di Dio, anche con le sue mancanze, è giusto agli occhi di Dio, Dio è con lui e con lei. Ciò che può allontanare Dio da un unto, quando ama più i suoi figli che Dio, come Eli. Mi capisci? Ma se l'unto di Dio ama Dio come Davide, Milca, la figlia di Saul, insulta Davide. Di cosa dice la Bibbia? Esci sterile. Miriam critica Mosè, esci con la lepra. Allora torniamo umanamente. Tu hai un'azienda, sei il titolare e siamo tanti dipendenti. E c'è un dipendente che è fedele, è il primo di aprire, è il primo di chiudere. Si assicura che tutti gli apparecchi sono spenti, si assicura che sono accesi, si assicura che il riscaldamento è spento o acceso, cura il giardino, fa tutto. E gli altri ti servono ma sono dentro. Se tu chiederai al datore di lavoro, c'è un problema, la persona che correrà per andare a cercare è quello che si preoccupa più per l'opera sua. Ma tu cosa fai per l'opera di Dio?
Mosè soffriva per l'opera di Dio. Miriam dice che lei è uguale a Mosè. Miriam si confronta a Mosè. Miriam minimizza Mosè. Ma è solo lui qui, profeta. È solo a lui che Dio parla, Dio la sputa addosso. Attenta. Nel campo di Dio non c'è madre, padre, marito e moglie. Perché chi comanda qui è Gesù. Amen. Amen. Che Apocalisse 6:9 è un messaggio per te. Quando l'agnello apre il quinto sigillo, vide sotto l'altare le anime di quelli che erano stati uccisi per la parola di Dio e per la testimonianza che avevano reso. Apocalisse 7:14, poi ci siamo per pregare. Io le rispose, Signore mio, tu lo sai. E egli mi disse, sono quelli che vengono alla grande tribolazione. Essi hanno lavato le loro vesti e le hanno imbiancate nel sangue dell'agnello. Ma come capisci questa parola? Hanno trovato il sangue di Gesù, hanno lavato i loro vestiti? Spiritualmente sì. Il messaggio per pregare abbiamo iniziato alle 2 di venerdì e finiamo alle 2 di domenica e abbiamo fatto i nostri 48 ore. Il messaggio, Signore, ti vogliamo ringraziare, lodare, benedire, glorificare il tuo santo nome, chiedendoti di perdonarci. Grazie. Ma noi vogliamo di più. Alleluia. Noi vogliamo di più, papà. Abbiamo bisogno di Mattia. Abbiamo bisogno di uomini. Chiudi quelle porte che il nemico apre affinché vengano uomini per fare la sua volontà. Chiudi ai cuori insensato che si impegnano, che i Mattia siano allontanati. Che i Mattia vengano affinché l'opera tua possa crescere. Affinché il peso della tua azienda non pesa su delle persone, ma che sia leggera per noi, perché il peso l'ha già preso Cristo. Ti preghiamo di rimanere con noi, di proteggerci, di benedici, papà. Ti chiediamo ogni cosa. In nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen.